La tana del frerito Ciao prederigno Aspetta che c'è sto qua che continua a scammare Cosa c'è? Cosa cazzo vuoi adesso? Cosa c'è? Cioè cos'è? Ciccio ha scammato il link Cioè tecnica di rimorchio di Vets Veramente di merda Allora, aspetta Ma tu c'hai il lubrificante sulla mensola del letto? Quello è acqua ossigenata amico mio Non è il lubrificante per il tuo pene Lo prendo? Lo prendo? No, non mi interessa La macchina del lubrificante C'ho anch'io la mia Lo prendo? No, mi sta che è acqua ossigenata Occhio eh È acqua ossigenata Vabbè, ognuno può usare quello che vuole Vabbè, dai, acciuga È un dissing con Vets Dai, distruggelo Ma perché è l'altro giorno? Perché io gli ho fatto una critica in chat E gli ho scritto Vets, cazzo, però Sei mesi che streami su Twitch Porca trovi che ha comprato una telecamera buona Oh, mi ha bannato dalla chat Perché non ha il coraggio di affrontare la chat Ma perché hai rotto il cazzo? Me lo spami 200 Tre live, spamo Ma che cazzo? Ma come è live? Ci avrò dieci minuti di watch time sulle tue live di merda Ma che cazzo vuoi? Ma vuoi la testata? Eh? Ma vuoi la testata? Ma che cazzo vuoi? Mamma, non la do virtuale, guarda Ma scusa Ma se ti riempi a mente tanto il culo alla mia cam Tu me ne compri un'uova Ti do l'indirizzo di casa mia Me la porti tu Ti do due calci nel culo Prendo la cam La monto Vai a casa Ti guarda la mia cazzo di live E non mi spacchi più i coglioni No, non ho voglia di spendere soldi per te E io non ho voglia di spendere per te Io non ho voglia di spendere infatti No, tu mi lo spiace Prova, per il cazzo di sub di Twitch Potresti comprare una telecamera No, Vez? Ma ti fai i cazzi tuoi? Ma posso farmi i cazzi miei? No, ti seguo su Twitch Sei uno streamer Voglio solo uno streamer Sono un... Tu non mi divino... Invece io voglio quella gente che mi roba il cazzo Tutte le live No, ti ho dato un... Tutte le live Watch time di tre minuti e mezzo Dai Cioè qui nientri per rompermi i coglioni Però peggio No, entro In che vedo la qualità della cam In che... Esco subito Hai ragione, hai fatto bene Si migliorano i propri strumenti Con il tempo e con la qualità Con il... In effetti però Se posso... La cam... No Se posso permettermi Un pochino la qualità Ne risente Comprerò Comprerò una cam Perché mi spaccate tutti i coglioni con sta cam Comprerò una cam La comprerò Comprerò una cam I Vez su Amazon Prime In tre giorni te la consegnano Vezone Lo so In quanto me la consegno Non mi interessa il tempo Di consegna In realtà Cioè Almeno che non la ordini dal Dal Kansas Ti arrivi in un giorno Eh Però Non mi sei abituato No io la ordino dal Kansas Solitamente Tu bisogna che ti compri qualcosa Da metterti quando vai in live Non un pigiama E ti la cam Ma Intanto questo non è un pigiama Beh è come se fosse un pigiama È veramente orribile È quasi peggio della felpa di Simone Beh è più orribile Di quel microfonino Che hai sulla cuffia Non direi Cioè cazzo Oltre la cam Qualità di merda Pure nell'audio Boh veramente Non so perché streammi ancora su Twitch Beh Non so scusami Ho solo insulti in questo momento Quindi preferisco non dire niente Io non ti sto giudicando Perché tu hai la cosigerata Sulla cazzo di mensola Del tuo cazzo di letto di merda Sfatto oltretutto Che vivi in un porcino Guardo camera tua e dico Eh ascoltami Ti sembra un letto quello A me sembra un armadio Non sembra un letto Che cazzo sta dicendo Cioè guarda l'armadio è ancora peggio Cioè hai attaccato Hai attaccato degli adesivi Posso non giudicare Posso non giudicare me Perché se devo giudicare io te Ma scusa Quello è un letto Mi sembra Ciuga Adesso a meno che Quello è una merda Cos'è È un cancello Non è un letto Quello è l'armadio Quello blu E quello è il letto Eh E io così Stavo parlando Di cosa hai parlato Sembrava Il dissing No ha detto La cosignata sul letto Cioè pure Manco ci vedo Sul la mensola Di fianco al letto Sul letto Sul letto Grammaticalmente È scorretto No ha detto Sul la mensola A fianco al letto No No Non mi sembra proprio Vabbè Mi dispiace che ci sia Questo dissing Tra di voi ragazzi No io Sono una persona Ma diciamo Diciamo che Gli ho pagato Cioè Mi sono fatto valere Dall'ultima volta Che lui mi aveva dissato Adesso Vabbè Io mi ricordo Dite tu Come hai mai avuto Cioè possibilità Prima di stasera Tuttora C'ho una scala Che ti mangio Ancora in testa C'hai qualche briciola Vorrei togliertela Se posso C'hai ancora qualche briciola In testa Se ci faccio caso Si vede ancora Non conosco La lingua dei coglioni Se inizi a parlare In italiano Magari No Forse Sarà il fatto Che ho la scalinata Che sono sopra di te Non mi senti Forse è quello Va bene O per quel microfono Di merda Forse non ti sento No no Mi senti Perché mi stai rispondendo Quindi mi senti Forte e chiaro Diciamo che ho dovuto Aumentare notevolmente L'audio Delle mie casse Non è un problema Va bene Va bene Grazie mille Acciuga Grazie mille Prego Biondozzo Io ti voglio bene Devo essere sincero Io con me non hai nessun dissing No Tutto a posto Non c'è niente Non c'è niente da dire Sono una persona tranquilla Non c'è niente Una critica così sociale Molto bello Ma una critica sociale No no Guarda Veramente Sei bello Sei bello Grazie Sei un paracuro Di merda Vado a dire lo stesso No Troppo Va bene Gusti Va bene Va bene Grazie Acciuga Grazie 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 Ciao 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 Grazie Salute Grazie Ciao Acciuga Poi ci aveva il letto sfatto C'era i cuscini Dove ci aveva il lenzuolo Tirato indietro Come cazzo dorme Dorme Poco Non so la faccia Ma dorme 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 sicuramente Cosa dobbiamo fare È tutto un paradosso Sono solo un pazzo Quest'amore so che sparirà Ora non mi muovo Ma nemmeno stacco Canto solo e faccio Na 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 Ma non posso fare Poi le cose Sì quelle che dici Ma come possiamo fare